La libertà di Dante, la sua fantasia, scommetti solo sulla tua... E un Dante senza dubbio rock è quello andato in scena a Castiglion Fibocchi. Il Borgo infatti è ospitato alla finale regionale del concorso Canoro, pensato e realizzato da Rezzo Wave. Vincitore toscano del concorso è stato Gol Conta, che con il suo brano Caronte, testo intenso ed ironico, ha raccontato il duro lavoro del traghettatore di anime in chiave rap. Avevo scritto questa canzone prima di scoprire di questo concorso, è di un paio di anni fa addirittura. Quindi mi sono ritrovato questa canzone che poi presto uscirà e mi sono trovato con questa situazione di questo concorso così importante come la Rezzo Wave che proponeva questa sezione speciale. Quindi molti mi hanno detto guarda è uscita questa sezione quest'anno per la Rezzo Wave, devi assolutamente partecipare. Secondi a pari merito il gruppo aretino Bab Gleis che hanno portato Dick e Dante e Serena Matù di Grosseto con commedia folk. È stata un po' una ricerca, un mettersi in gioco perché comunque non si smette mai di imparare Dante. Sono stati gli ultimi a ripartire quindi questa canzone è ispirata all'inferno di Dante dove appunto non c'è musica ed è questa la situazione che abbiamo vissuto e quindi ci rivolgiamo a Dante con la speranza che si faccia portavoce di questo nostro messaggio.